Un miracolo comune, l'accadere di molti miracoli comuni. Un miracolo normale, l'abbaiare di cani invisibili nel silenzio della notte. Un miracolo fra tanti, una piccola nuvola svolazzante e riesce a nascondere una grande e pesante luna. Più miracoli in uno, un lontano riflesso sull'acqua e che sia girato da destra a sinistra e che cresca con la chioma in giù e non raggiunga affatto il fondo, benché l'acqua sia poco profonda. Un miracolo all'ordine del giorno, venti abbastanza deboli e moderati, impetuosi durante le tempeste. Un miracolo alla buona, le mucche sono mucche. Un altro non peggiore, proprio questo frutteto, proprio da questo nocciolo. Un miracolo senza frac, nero e cilindro, bianchi colombi che si levano in volo. Un miracolo è come chiamarlo altrimenti. Oggi il sole è sorto alle 3.14 e tramonterà alle 20.01. Un miracolo che non stupisce quanto dovrebbe. La mano ha in verità meno di sei dita, però più di quattro. un miracolo. Basta guardarsi intorno. Il mondo, ogni presente, un miracolo supplementare come ogni cosa. L'inimmaginabile è immaginabile.